Donna nuda, donna nera, vestita del tuo colore che è vita, della tua forma che è bellezza, sono cresciuto alla tua ombra, la dolcezza delle tue mani vi bendava gli occhi, ed ecco che nel cuore dell'estate e del meriggio ti scopro terra promessa, dall'alto di un alto colle calcinato, e la tua bellezza mi folgora in pieno cuore come il lampo di un'aquila. Donna nuda, donna oscura, frutto maturo dalla carne piena, esta si cupa di vino nero, bocca che rende la mia bocca lirica, savana di puri orizzonti, savana che fremi alle carezze ardenti del vento dell'est, tam tam scolpito, tam tam teso che tuona sotto le dita del vincitore, la tua voce profonda di contralto è il canto spirituale dell'amata. Donna nera, donna oscura, olio che alcun respiro riesce a increspare, olio calmo sui fianchi dell'atleta, sui fianchi dei principi del mali, gazzella dalle giunture celesti, le perle sono stelle sulla notte della tua pelle, delizie dei giochi della mente, i riflessi dell'oro che rosseggia sulla tua pelle che si screzia. All'ombra della tua capigliatura si rasserena la mia angoscia per il sole vicino dei tuoi occhi. Donna nuda, donna nera, canto la tua bellezza che passa, forma che fisso nell'eterno, prima che il destino geloso ti riduca in cenere per nutrire le radici della vita. Grazie a tutti. Anzi. Grazie a tutti. Anzi. Vol거야. Ma. Ens巡 forرو pigmenti. Chi tiro. Chi tiro. Chi tiro. Chi bag aceite.